Vecchi Trapani, siamo i Granas e siamo tornati qui con una nuova sfida rap. Adesso mi faccio male come se fosse una trap. Oh yeah, sì. E oggi facciamo questa sfida rap in modo che ci insulteremo male. Perché stavo parlando, ma c'avevo tutto vattato tipo così. Comunque senti meglio, cazzo, quello che mi dici. Dà fastidio soltanto questo. Allora, oggi ci insulteremo, quindi non sarà più una sfida dove dovremo far vedere le nostre doti, come l'altra volta dove abbiamo fatto vedere quanto siamo bravi. Sì, io farò un'altra figura di merda perché non mi vengono neri. Ma questa volta ci insulteremo. Ah, cap! Ed è non è escluso niente, cioè, quindi possiamo viare sulle mamme, sulle zie, sulle cugine, famiglia, parentele vecchie, esatto, esatto. L'anima degli mortacci sua. Potremmo andare, dai. Possiamo andare, si parte con il beat? Vai. Vai, parti. Qui. Comincio io? Produce. Cominci tu? Vai. Ehi, strumentale, lascia andare. Oh, vai DJ, vai Flavio, mannala. E va così. Tua madre è talmente buona che ogni volta con il cazzo la devo linciare. Che cazzo di rima è? Ma che vuol dire? Aspetta, non ha senso. Ma c'hai ragione. E va così. Oh, sì, vai. Ma dove cazzo vai? Occhio di lince. Io con tua madre la lincio con il cazzo, come la devo linciare? Aspetta, cambia parola, porca matosca. Ah sì, lo senti questo qua? È un battito. Adesso si è aperto un dibattito tra me e te. Vai, wow, incredibile. Io sulla track sono una bestia. Ma lo sai che cazzo ne so, aspetta. Ah, sì, tu sei una bestia. Ma dove cazzo vai con queste rime? Ti faccio abbassare la cresta. Non c'entra un cazzo. Sì, c'è, è assonanza, vero, è assonanza, vero. Vai. Io mi mangio l'uovo fritto. Mentre, che cazzo, uovo fritto? Mentre tu te mangi l'uovo fritto, sì. Io con queste rime faccio soldi e invece pago l'affitto. Oh, questa è la caruccia, io. Viecce, dai, viecce. Dai. Io, te in mezzo ai gambe c'è una bacchetta. E sai che quando ci provi con una pischella non te da retta. Oh, sì, dici che c'è una bacchetta? Ma sì. L'ultima volta, chiedila a tua madre che abbiamo fatto sulla barchetta. Oh! A me mi ha invitato a un congresso. Mentre a te, se te becco, te faccio metter gesso. Ah, sì? Sì, lo sì. Sai che facevo io al congresso? Proprio. Ieri stavo su un tavolo con tua madre mentre facevo sesso. Oh! Io, lo sai, io sulla traccia sono un samurai. Ma sta finita. Perché io lo so. Capito, con tua madre. Ah sì? Con tua madre c'è scopo e non c'è gioco a Shanghai. Oh! Ah sì? Tu sei un samurai? Sì. Ieri ho fatto sesso con tua madre in diretta Rai. Oh! Oggi c'è moglie e madre. Io e tua madre su una scala. Quando scopamo vedi come pedala. Che cazzo. Ah sì, voi su una scala. Tua madre è talmente brava che ogni volta sembra che sto su un'ala. Ma va bene, va bene. Sì, e questo è facile. La butto giù. Vai. Adesso siamo qui con queste rime, andiamo in strada. Mentre tua madre è una troia che batte in strada. Mia madre è una troia che batte in strada. Tua madre invece è utilizzata come battistrada. Yo. Oh, sì? Che cazzo dici? Lo sai cosa verde. Facevo ieri? Con la pace verde? Eh? Che facevi? Facevo una cosa che tu neanche ti immagini. Ah. Perché era verde. Ah, ho capito. Capito? Io, tu lo sai che io sono ateo. Però. Ma che è? Oh. Quando mi scopo tua madre sono felice. Invece te metti a piangere come un salice. Ah, sì. Wow, tu sei felice? Sì. Pensavo che ti chiamavi Matteo. Quando cazzo vai? Lo sappiamo tutti che sei ateo. Ah, quella che era la prima, fammi capire. Certo, lo ripiamo. Ah, ho capito. Io. Mi dicono che a letto non te la cavi. È per questo forse che te scolpi sopra l'avi. Non te la cavi? Secondo me sei te che non te la cavi. Perché poi... quella ragazza tu non te la chiavi. A tua madre gli piace il mio cazzo. Perché sai che a letto scopo come un razzo. Ah come sì. Come scopano i razzi in sesame. Come razzo cazzo. Rime più scontate di un asso su un mazzo. Do cazzo sta freccetta. Io freccetta. Lo sai che io te rompo con accetta. Io tu dici il giocatore della Romanura. Che cazzo ne so.
Tu madre pare una sora di clausura. Ah sì, e invece tu dici una sora di clausura. Dillo a tua madre che ogni volta che mi vede del mio cazzo ha paura. Io, mi madre del tuo cazzo ha paura. Pensa a tua madre che il mio cazzo me lo usura. Oh, oh. Addirittura. Io, dai, stavolta faccio uno strappo. Anche perché sei basso come un tappo. Ah sì, io so tappo. E passo tra la gente. Io sono basso, ma posso crescere. Tu invece rimani deficiente. Io... Scusate, io... scusate se è poco, eh. Va bene, va bene. Io mi fa un'altra rima con strappo, però. Io, dai, a sta regola, famogli uno strappo. Facciamo che a tua madre il culo glielo stappo. Oh, sì, glielo stappi, eh? Vai. A tua madre invece la riempo come Valentina Nappi. Oh, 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 ciao! Oh. Vattene, vattene, oh. Vattene, Il fatto è che tu sei d'essere inferiore. Perché tua madre mi paga per scopaore. Ah sì? Ti paga per scopaore? Sì? Sì. Dici proprio questo? Sì. Lo sai che tua madre ci cioè, faccio quell'altro e anche questo? La passa col pesto? Oh. Siamo qui, è col pedaggio. Ieri tua madre della sua figa mi ha dato un assaggio. Vai, rispondi, vai. Io mia madre della sua figa ha dato un assaggio. Invece tua madre per farlo con me paga sempre il pedaggio. Ah sì, io... ma lo sai che tua madre sulla figa c'ha un contatore. Un contatore per quanto ha fatto sesso tutte le ore. Io. Dai dai. Se ti mando un bacio? Ti mando un bacio. Ma non mi viene una rima. Ti mando un bacio. Non ti viene una rima perché sei scaduto come il cacio. Sto per fare io. Ieri ho visto te che utilizzavi fumo e si sentiva dal profumo. Ma non perché era il profumo di fumo, ma perché era un po'. Era un po'. Acido. Era profumo di piscio. Yo, apri bene ste orecchie. Te, nella vita tua, te sei fatto solo racchie. E chi è? Che cazzo ne so? Parli di me? No, dell'altro. Sta zitto, che te l'unico buco non t'hanno messo sono le orecchie. Io, incornare. E vengo qui, con queste rime, come un rinoceronte, ti vengo a incornare. Adesso, David, King del Rap, lo dovete incoronare. Yo. Cucina da solo, va. Fa fini, mi sono attorcato. King Kong! Sai che al massimo io ti mando un Kong. Aspetta, faccio io con King Kong. Sì, ecco qui, King Kong. Siamo al terzo round, tu sei KO, già ha suonato il gong. Oh, ci l'ho fatto male. Mamma mia! Manda avanti! Manda avanti! Mi ha distrutto una mano, ma non c'è. Manda avanti! Io sono carico! Vai, fissare. Io non ti vengo a giudicare. Tu vieni qui per fissare. Io sono il king e tu non sei altro che un coglione. Uh-huh. Perciò vieni qui e finiamo la battuta del gong. Che meglio. Perché era meglio, era più bella. Io, no, comunque, lasciate like. 5K 22 Roma Dube tutti quanti. Sì. Saremo sul palco e faremo anche una sfida rap. Così, con il talco. Sì, e a chi viene gli famo lo scalpo. Chi viene? Ma che sta di? Tutti quanti a Roma, di Uber martedì. Oh! Se non sei un coglione, clicca sul link in descrizione. Io, compra sti biglietti. Che se vieni, ti damo pure due etti. Sì. Tre etti, che faccio? Lascio? Clicca in descrizione, compra tre biglietti. Speriamo che questa seconda parte delle battaglie rap a insulti sta botta, proprio le nostre mamme, vabbè. Esatto, ci siamo insultati proprio alla grande e speriamo che le nostre mamme non guardino questo video. E probabilmente sì, però vabbè, scialla. Mia madre non lo guarda. Manco mia madre. Alla posto. Sì, cazzo. Allora, lo sai. Basta. Tua madre. Oddio, non se n'è mai andata. Perché tu perché la figa da me ce l'ha spanata. Sì, vabbè. Oh. Dai, e dopo lo sai che cosa ha fatto? Ma ha fatto pure una fettina panata. Vabbè raga, mi raccomando, lasciate like e condividete. Arriviamo a 5000 like per una prossima sfida RomaTube. Statici perché ci vedrete fare questo in live. Non è vero. No, però vabbè. No. Scialla, volevo dire. Dai, grazie, è tutto, bella.